scelgo di lasciare il mio segno nel mondo un momento di bellezza che si faccia ricordare scelgo di giocare con la libertà come con una sorpresa inaspettata scelgo il mondo come casa e lo stile come mondo scelgo corresponsabilità e determinazione scelgo di essere quello che vedi una donna roberta gandolfi grazie